Io mi chiamo Graziella Dainese, sono la figlia della signora Casarsa Elvira. La signora è venuta via nel 48 dalla sua città natale che si chiama Parenzo. Ha subito molte vicissitudini, è stata addirittura al Silos 18, al campo di smistamento di Udine e da lì al campo profughi di Lucca. A Lucca si era trovata molto bene con delle suore che le volevano addirittura anche trovare il lavoro come radiotelegrafista, che mia mamma era anche quello perché era studiata. E però l'amore è arrivato mio papà, che lo conosceva già, e lui se l'è sposata. E si sono sposati nella chiesa di San Frediano, bellissima, a Lucca. E da lì lui l'ha portata su a Loreo. E oggi dove vivete, signora? Ah sì. E oggi abitiamo a Portoguaro del Friuli.